Padre, cosa stiamo cacciando? Lamentante a me Che cos'è? È un affronto agli dei Ma io pensavo che li avessi uccisi Non tutti gli dei sono uguali a Atros Dei nordici, abbastanza gay Dei greci, ultra gay Il dio di Abramo, più raccia che gay Ma è capitolo antifona Oh Per questo sei così sexy? Sempre a petto nudo? Sì Per attirare gli dei sempre con i tuoi splendidi pettorani? Sì Non so proprio a cosa pensare padre Pensare una cosa da gay come Lorenzo Aspetta, io sono affetto dalla mentalità Gay? O tu? No Perché sei ricoperto dalle polveri nucleari della tua famiglia? Sì E questa essa è una divietà gay? Sì E come lo sai? Bua c'è altre ragazze e spara ghiaccio dalle dita Ghiaccio gay Come fai il ghiaccio ad essere gay? Oh Ma i gay ti hanno fatto del male in passato Vengo dall'antica Grecia ragazzo Fatti un po' di conti gay Nel... nel culo? Sì Eh? Padre, guarda! Sì Devo mirare al cuore Non ha un cuore E... allora dove colpisco? Colpiscila nel gay Non hai passato la prova Atreos? Sei un omopoba Quello era un crimine d'odio Non sei pronto Non è un'espre越icazione Sono pronto Non è un'esprezioso Linz Ma Paola Grazie Vi Grazie a tutti